Talco, soy Saiyajin y vamos a hablar en latín acerca de la situación que se vive de la pandemia en Italia y la situación en la que se encuentran los que están detenidos en las cárceles de Italia y también los que laboran en dichos centros de detención. Y para eso damos continuación en idioma latín y así que se dice che come può essere normale che infraloco del magistrato fra avvocato del circuito siano registrate tra vietato registrarse e invece lo vogliamo dire con naturalezza almeno al suscrito de che è una misura temporanea che questa è l'ennesimo indice che stiamo declinando verso uno dei più efficienti regime esistente. Questo si abbiamo fatto. Il punto politico poco troppo non è sanitario, non è comprendere trasumare desiderie fare il carcere diventano un tipo politico, che questa è la impressione che ma la politica in relazione manca ma cercare di mandare in detenzione domiciliare il numero che detenuto è una versione invece trasformano la detenzione del consenso politico senza dire la cosa grave de considerare molto innanzitutto saluto tutta la gente che andare a sottoscrivere in queste volevo riprendere questa situazione che convierte un virus sottolineato partiendo del Consiglio Supremo de Magistratura de Radio che hoy aficionati a grande missione al bere dell'alti e l'escurridore e la dittatura sensibile alle differenze su questi temi, no? Su questo è uno dei punti del dibattito per la magistratura è che ci siamo della decisione molto la decisione di maggiore apertura, la decisione di maggiore di un po' di una declinazione voluta della magistratura e del resto non lo scopriamo oggi anche rispetto alla riforma del penitenziario di Orlando all'interno della magistratura della voce di insisto e su questo purtroppo un dato di fa il problema è quello che il problema non è tanto la qualità del senso decadente ma quello che allora io voglio fare un ragionamento molto liquido da questo punto di vista. È evidente che se vogliamo una dimensione carceraria, la dimensione carceraria è anche un argomento forte che potrà dare sicurezza, ma proprio per garantire la maggior sicurezza che è maggiore intervenire de mettere in campo delle misure che non fa un punto di equilibrio ma che potrebbero essere addirittura spostate in danno eccessivo del tema sicurezza perché quando la situazione dovrebbe bisognare senza guardare tutta l'attenzione ora avevo detto prima c'è un momento in cui il fortissimo controllo dell'ordine non si può andare senza orari in lo che sta facendo. Ecco qui il momento migliore di questa apertura di condizione familiare che queste ormai queste avrei probabilmente aspettate perché si ha dato un controllo di questo meno che in qualsiasi la storia del paese di potenziare andare in giro potenzialmente da una parte quindi questo forse è il momento giusto per farle di altro tanto la logica della sicurezza che deve perché deve essere una cospirazione se suppone un intervento l'altro tema che volevo dire
completando un po' sulla questione perché ogni sera ha avuto una direttura de un diverso punto de orden de informaciones de las instituciones si fanno cargo de un tema de giornalmente una serie de alternativas. Immaginare cosa vuol dire senza alguna informazione che cade nel paese abbiamo serie di panico per tutto. È evidente che questo lo riportiamo non può che essere esplotato di un modo fuori. L'ultimo passaggio che voglio dire è di queste carceri tutto amplificato, certo. Anche ovvio, l'ultima cosa riprendendo il discorso che se parla, noi parliamo della responsabilità, è un momento in cui bisogna reclamare il senso di responsabilità anche delle posizioni, sono anche la posizione di argomento, di, come dire, di propaganda politica, della finanza, di cosa avremo un giro per la strada della Nazione di Libertà che sta facendo nel paese, un passaggio nel che noi possiamo, una istituzione anche viene a tutta la forza politica, anche a corda di posizione, a un atteggiamento ragionevole, mi sembra che la questione funziona, con questo non vengo, questo è nell'ordine di cui si parla politicista della bolsa de consenso, della misma posizione, sono argomenti di propaganda de che parlano persone fuori, della persona non può mettere fuori, quindi è una responsabilizzazione, ma anche fa propaganda adeguate misure già per quella, retando alla liberazione di questi pericolosissimi successi che un passerebbero in nostro state. In effetti sembra un po' di condominio, ma non se considera un intervento immediato per lograre il virus in la carcere. Anche per noi se fa l'intervento per fare il virus, voglio dire, sembriamo sempre un passo indietro. Ecco forse il momento dove la carcere di agire un passo avanti, no direte l'errore che si tratta della carcere questa è una opinione adesso. L'errore che sono state fatte all'inizio, per esempio non chiudere il Bresciano, chiudere Bergamo, questo luogo che è stato la provincia, la parte d'Italia. Noi siamo sulla questione delle carceri perché noi non sappiamo realmente il numero dei contagiati, perché non c'è trasparenza. Non c'è trasparenza, l'errore che direttamente, ma l'assenza di quella trasparenza scende del panico, come adesso qualche misura dovrà essere velocemente attuata, davvero la Costituzione che deve fare conto comune con la forza di governo, no? Questo che la forza di governo abbiamo più socialista per quale riguarda delle posizioni e PD, mi sembra questa questione deve essere il fronte, no? Di questa attenzione. A me mi sembra non c'è neanche giustizia della notizia della morte, e questo è un altro tema e poi andiamo a spiegare. Grazie a tutti voi, sono Sayayin e andiamo alla prossima edizione. Prima di fare fino alla fine di questo piccolo video voglio dire che tutto lo che avete dovuto dare un altro voto moderno all'inclinamento penitenziario di questa campagna, insomma. Ecco, ricordiamo che purtroppo il procedimento non è il coraggio al momento di
approvare il decreto delegati della quella riforma di mandare in porto. Ora si tratta, ecco perché poi uno tenta di avere fiducia, no, di quello che presenta l'istituzione, si tratta di raccogliere il tipo liberato. Questo è il momento di farlo, anche perché metterete un po' posto, secondo me, tutto lo spazio di sacro di diritto che abbiamo consumato e ci siamo mangiate in questi anni. Voi pensate per esempio una cosa in cui non si parla, anche questo tema sta molto fuori, c'è la giustizia e quindi procede la macchina della giustizia. Se tutto va bene, riprenderà a sospendere. Allora, ci ricordiamo cosa siamo detto al mondo dell'agno giudiziario Chidi a proposito del seguimento ce n'erano scrivanie e proprio trabordante tutto. Allora, che cosa si vuole fare con questo e questo? Perché amministrare giustizia in un Stato si giustifica anche per questo, se il potere del suo Stato si giustifica anche perché dà giustizia ai cittadini. De questo è un argomento completamente sparito del dibattito politico e poi a rischio di conseguenza anche sul carcere, sulla sostituzione penale. Quando si riprenderà invece di avere una città di 10.000 precisamente avremo 30.000, è chiaro che fa pensare a un altro selettivo intelligente di amnistia per consentire ai magistrati di poter lavorare. Eso, il gabinetto, anche un bambino evidentemente, diciamo, questo è il punto dell'opinione della organizzazione seria, come si dice il Papa Francesco: bisogna invitare del che consume una tragedia nel carcere, bisogna salvare la vita del piano straordinario della salute del carcere. Stiamo procedimenti abituati, sicuramente che ha condiviso e tra l'altro, come si diceva prima, è proprio perché sicuramente è nell'ambiente che si diffonde a relento al rispetto della società, potremmo essere addirittura ancora intento se potessimo subito per considerare questo pericolo. E secondo me questo si impone del piano straordinario perché se il governo intervenite subito se possa evitare la tragedia, considerando che subito, facendo, diciamo che dovrebbe intervenire statela, ecco, perché come dicevo, come ricevevo sul carcere, è possibile che il contagio della situazione del carcellano, quindi è vero che no è come i detenuti, è vero che il personale sanitario carcerario, le persone che lavorano dentro sono tante, che proprio non sono a casa, non tanto, diciamo, la riscattezza, no nel movimento che si può fare giustamente, e quindi loro no, è il contagio che sicuramente non dai familiari, che luoghi che non ci sono più, tra la Lombardia e questa è una delle preoccupazioni che riportano la maggior parte dei carenti della eh, questa è un'altra cosa che nella Francia la gente francesca francese riescano questo pericolo e molte delle persone sono preoccupate, ma che aggiungo una cosa: nel momento che aggiungo il rischio è per tutta la gente che vengono a vivere in Francesca, in Francia, Parigi, e ovviamente per le altre persone che vengono a vivere fuori dall'Italia, la gente francese, e il numero degli autentici se agire sulla proporzione contagiata
tra il 18 e il 30%, e quindi c'è anche un numero di contagiati e poi prosegue fuori, sappiamo del carcere di questo, ma vengono anche in carcere, ripeto, almeno nel carcere mi riferiva o lo faceva de lontana di un equipo de polemica che il guante e le mascherine per inviare rescare il pericolo è una mascherina effetta per la persona in isolamento e quindi la quarantena e contagiarsi algún per esempio, questo è il punto, perché invece non dovremmo stare in carcere, dobbiamo intersettare il problema sintomatico di queste cose che fa ricordare e voglio ricordare quando non si fa il sapone, la persona positiva sta libera, starebbe 10 volte rispetto a quello che si dicono, mentre tra il detenuto starebbe 20 volte al numero che si viene detto che ipotizzare qui la situazione del luogo chiuso attraverso una travità, anzi doveva essere una priorità se non sbaglio. Ma se posso intervenire. Grazie a tutti voi, andiamo alla fine di questa